... Guardi che c'ero io prima di lei Signore, quello è il posto mio E' tuo quando te lo compri Ma no! Mio padre non lascia stare No, adesso con tuo padre parliamo un momento Guardiamo, partiamo! Guardiamo un po' di me Signore Guardi che il posto era mio Guardiamo un po' di me Signore, signore, venga un momento Quello è il posto mio? Sì Non può fare questo? Guardiamo un po' di me Sì No, no, no. No, no, no.